Questo diventa interessante. Adesso diventa abbastanza interessante. Vabbè bravo. Codo Mossa di merda Cicorito, ritornalo No, e questo no, non va benissimo Non va bene in quel cazzo, porca puttana Squirtalo, stai oltra... Eh no Ma tu sei oltraggiato Bravo Non so, devi farlo il 21 però, che di puttana, eh Ottimo A noi due, tetra, la puttana Execute Ritornalo Bravo Meno 5, meno 4 anzi Bello questo critico Salice di divento, bravo Ambipom, ritorna pure il suo deficiente Bravissimo, meno 2 Ivi, ritornalo Oh cazzo Mamma mia, bravo il critico, bravo Ivi, oltraggialo il deficiente Bravo, autospedra Si gode, si gode, si gode, si gode Bravissimo, si gode, si gode Dai, dai, dai Sono arrivato, ci sono morto e da quando c'è il medagliere questo è il mio best Cioè, per dire, hai in 212 try Eccoci qua Dai, go Vabbè, fortunatamente Tutto il fatto è molto semplice di vederlo Gallate Oltraggio Ottimo così Sì, sì, stupida E che fai, ritorno, fai, per forza Non è che... Che devi fa' Non puoi fa' niente Quando è così Scammata anche questa Chiaramente Oh, vanno a prendere un caffè, dai Torno giubito Sanfero, amico mio Mancò la fortuna, non il valore Ti catturerò Perché tu sei il re di tutti i re Sì Ti chiamerò Il Come si mette lo spazio? Così Il Re Si Forte Troppi HP Già lo vedo Eh ma Troppo lento Secondo me Che Drauzzi Rock Climb Non ce ne prega un cazzo Train Tower C'ha quattro Pokémon! Io in senso ho quattro Ring Out! Eccolo qua! E usa Pozione! Ce l'ho qua, però questo in realtà c'ha la Super F, quindi... Ma com'è possibile?! Ma lei è qua cura? No! Non va bene così, Dragodanza! Diciamo, non è possibile, però... Pompaci qua! Eh! Per forza, dai! Via! Ah! Adesso lei usa Pozione! Una tuttana! O l'ammassi di Ring Out o è la nostra fine! Bravo! Eh! Qua, boh! E' lentissimo, veramente, veramente lento! Di nuovo! Il nostro amico Ataros ritorna di nuovo da Rudy! L'ultima volta ha preso il cazzo! Vediamo adesso che succede! Abbastanza cacare tutto! Dagli l'accesso, proprio per dire, sai... Ti addormenta, no! Sei in travolo! Ottimo! Giù! Quiflish! Gli fai un bello Ring Out! Ottimo! Bene questo livello fatto così, perché tu che fai? Usi la Rail Candy! Dragon Pulse! Dragon Pulse! Va giù! Merca troia! Poteva confondere! Poteva confondere! Orsi! Gli fai Dragon Pulse! Critico! Va bene! Non serviva, però! Bene lo stesso! Asferisce Dominanza! Mister Mime! Goto che ha ammissato! E muore! Ok! Fuori! Ottimo! Ottimo! Ottimissimo! Derudi! Ok! Primo! Fuori! Che Dio! Godo ammissato! Ottimo questo Ring Out che entra! Sharpido! Ah! Sharpido! Ti accogli Dragon Pulse! Ottimo! Tre Pokémon! Volbit! Cioè lancia fiamme che è super efficace! Finalmente! Torquall! E gli rifai Ring Out! Il Madsport ti fa cacare! Vero sì! L'ultimo coglione! Slane Trower! Dono così! Out of Rudy! Il Re! Minchia! Dragonite! Fa Rain Dance! Il Rotto in culo! Mi depotenzia! Lancia Fiamme! Hitmore! E gli fai... Ring Out! E lo mandi al Bar! Ultimo Pokémon! Aria! Aio! Via! Stupido! Dai basta la rigiocavera! Dai dai dai! Si! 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 Guarda! Terza palestra! Dai! Type Lotion! Subito cominciamo! Non benissimo! Però... Via! Livello 40! Qua più 6! Dragon Pulse! Ottimo! Motim! Ok! Ok! Dragon Pulse! Via! Dragon Pulse! Aio! Trovo anche lui! Via! Eravamo più veloci l'ultima volta! Lo vediamo ancora! Ottimo! Le vanno a fai... Dragon Pulse! Ottimo! Fa così! Fa così! Fa così! Finchia! Non male che c'ho Dragon Pulse! Finchia! Detto pezzo di merda! Dragon Pulse! L'ultimo allenatore! Due Pokémon! Cresselia! Porca puttana! Che male! Eh! Qua ti devi dare... Moomunic! Per forza! Per forza! Vi devi dare il Moomunic! Qua! Un po' devi fare diversamente! Però siamo davanti! Gerido! Prima ha fatto Bring Out! Più veloce! Subito morto! Esatto! 46! Mozza! Psycho Ship! Che cazzo fa? Una merda! Perfetto! Infernape! Si prende Bring Out! Mamoswine! Ottimo! Orca Mignotta! Più veloce il bastardo! Eh! Slaking! Mamma mia! Se devo godere! Bello! Catroia! Vai! Vai così! Via One! Via Valter! Via Valter! Via Valter! Terza panetta! Vai così! Dai! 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 Altro dungeon! Oh! Mi ha messo il sole! Deficiante! Mi fa Bring Out! Beh! Lì fino a mi sa che... Fai una finaccia! Perfetto! Dai! Dai! Scarola! Dai! Sì! Non me ne frega un cazzo! Minchia! Eh! Vabbè! Opposto! Eh! Brother! Basta BST! Mi dicono eh! Godo! La Fiammetta! Shit! ARCH! Che Zdeno! Guarda quanto mi ha tolto! Sanno le cure per carità eh! Perché ce stanno però... Lancia Fiammolo! Lancia Fiammolo! Lancia Fiammolo! Sharpito! È andato giù! Di Dragon Pulse l'ultima volta quindi lo farà anche ora! Ultimo allenatore! Dazzo! Sempre stesso giochetto! Ah! Deciso di cambiare il suo giro! Meglio! È qua la Lumberry! Dai! Non pesa mai! Dai! Su! Minchialabra! Bring out! Lui nei cura! E spezza! E spezza! Vedi! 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 Lumberry! Zitta! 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 Mannaggia tua madre! Cazzo! Snorlax! Alla! Freshwater! 50! Curstore! Ce n'ho due! Superfessioni! 50! 50! Eh no! Qua... Sarà sprecata forse! Non lo so! Va tirata pure! Spore! E dai però! Via! Ripeto! Scarpito! Sempre è andato giù così! Skuntank! Favoring out! Porca mignotta però! Mi fai flamethrower! Lo butti giù pure a lui! Terrakion! L'unica tua... Opzione! A fare... Dragon full! Color change! Quindi... Oreddi tipo dragon! Deficiente! E bam! Avri ammazzato! Dai! Dai pure fiammetta! Dai pure fiammetta! Questa titana! La tieni per Norman! Quella... Per salto! Si va! Primo allenatore! Qui flish! Dragon full! Puttana tua mamma! Ok! Ok! Ottimo! Meno uno! Questo tra l'altro è il mio personal best! Emolga! Spentrauer! Via! Meno due! Ok! L'edib è sempre stato più veroce il mio! Come non è morto lo fa solo il signore! Questo continua a curare! Ottimo via! Entertainment! Non so cos'è! No! Dai! Quag Siron! Ring out! Te lo puoi rischiare! Tacci i tuoi! Beh due dragon full stream! Penso in seria vada giù! Deficiente! Sì! Penso sia l'ultimo allenatore! Cazzo! Eh! Eh qua! Deve usare il becato! Te la rischi! Te la rischi! Ne approfitti pure allora! Ci usi pure un energy powder! Ok! E adesso gli fai ring out al deficiente! Che sopravvive! Chiaramente questo cura! Tu fai hyper potion! Vai via! Su! Ottimo! Questa sequela di eventi! Oh! Quanti cazzo ne mancano gli sticosimi! Eh! Per ragion! Fortunatamente bastano due dragon full! Ok! Adesso! Gli dai la ki berry! In modo tale che ti si alzi la difesa! salvi e vai primo lumineon eh il fischio il fischio non è stato questo però andiamo a provare questo in teoria penso muoia anche da gubba caproia brutta storia bruttissima per forza non mi bruciare due pokemon meno uno andato giù l'ultimo è zanzuse e gli fa per forza ring out e lo devi uccidere vai così via norman anche via norman dai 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 e il fischio dai dai ok dai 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 gode questo ultima volta ero più veloce per forza si dai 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 via minchia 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 l'ho sempre shottato se non mi ricordo male e infatti è morto effetto allora ah ci puoi passare sopra normalmente ok ottimo e ultimo mmm bannati poca livello 54 cazzo e già partiamo malissimo fortunatamente dovrei avere una serie svariata di cazzo di elisir carra cotta tira l'elisir oh all moves solo questo cosa ha pokemon moves allora no usa questo metronomo seed bomb vabbè metronomo va con vabbè vedi no serve per forza dragon push non puoi passare due allenatori fatti tre allenatori caputana si gode vedo vedo già un semi tower super efficace ci piace eh cala malissimo eh malissimo veramente malissimo veramente malissimo non che ok è uguale crunch ottimo fai bring out fai crash water ottimo dragon pulse ottimo pesantezza pesantezza questa questa lotta tundurus sonic boom va bene va bene anche questo one hit ko poi ci stanno tutti questi figli di puttana da sto lato vedo un best in tower super efficace ci piace ottimo via ottimo perfetto non mi paralizzare così bravo difficile questo questo cubon cubon usa whirlpool chiaramente ho fatto critico il rosso nel culo però va bene dieci spiette di nuovo shaming ti prego non mi bruciate e vabbè però sei uno stronzo pure finiti adesso guardate che zella ho eh no eh li ho li ho devastati tutti i coglioni eh sì eh qua beh che in realtà brutta cosa ottimo ottimo bravo ma lui dice a cushion flare quindi tu e cazzo eh ma guardate che danno che fa pure più veloce eh niente è andata amici miei eh niente è andata amici miei propositi vabbè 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 Grazie.